La scelta è sempre tua. O scegli di fare fatica ora e sentirti soddisfatta, felice dopo, oppure scegli la felicità ora, senza fatica, e poi farai fatica nel lungo termine. Cosa intendo? Un esempio dalla mia vita della settimana scorsa, quando ho tenuto la versione inaugurale di un nuovo corso di formazione che ho creato. I miei allievi mi hanno detto che sono apparsa sicura di me, serena, positiva, trasmettevo gioia, motivazione, ispirazione. Come ho fatto a riuscire ad apparire così tranquilla nel momento dell'adrenalina? È stato il momento della preparazione. Ore e ore e ore di preparazione. Solo per fare il discorso, dopo aver creato il corso, mi sono scritta ben 18 pagine di appunti e le ho voluto imparare a memoria, perché volevo evitare di stare lì con i miei appunti e le volevo imparare così bene a memoria che anche nel momento dell'adrenalina c'erano, ero pronta, sapevo esattamente cosa volevo dire e cosa volevo trasmettere. E tra l'altro era anche una settimana di preparazione con un raffreddore dalla Madonna, che proprio ti senti di morire anche quando non è nulla di grave. Stavo proprio poco bene. Eppure sono andata avanti. Ho fatto tanta fatica perché volevo raggiungere quel risultato e perché sapevo che la felicità che avrei sentito dopo sarebbe valsa la pena. Ed è questa la domanda. Cosa ti fa alzare e fare fatica perché vuoi raggiungere un risultato? Perché l'alternativa appunto è di non fare niente, di restare seduta, di non fare fatica e goderti la tranquillità ora. E poi a lungo termine quanto ti sentirai soddisfatta di quello che tu hai fatto e di chi sei diventata. E questa sempre la bilancia, è questa la nostra sfida. O ti alzi ora, fai fatica e poi cresci, perché ti dico, come io mi sento cresciuta, più sicura di me, più forte e molto più pronta anche ad affrontare delle sfide ancora più grandi, è grazie alla fatica che ho fatto prima. Senza fatica rimani là, stai tranquilla, nessuno te lo impedisce. Dipende da te, da chi vuoi diventare, da cosa vuoi fare nella tua vita. Se vuoi di più, fai di più. Fai fatica.